Ritorna quella che possiamo considerare la band più longeva della scena musicale isolana, cioè i Bertas di Sassari. Lo fanno oggi con l'uscita di un loro nuovo album proprio in concomitanza con il 58° anniversario del loro debutto assoluto, avvenuto domenica 19 dicembre 1965 alla Buca del Gonzales, un locale sassarese dove la band si presentò con il nome di Berta, termine che starebbe a significare una persona furba, dritta. Alice Partos è il titolo del loro nuovo album, anticipato 2 mesi fa da una circolazione digitale. 10 brani inediti, 3 dei quali in sardo, concepiti specie nel periodo pandemico e che restituiscono la piena cifra stilistica del gruppo che ormai da metà anni 70 ruota attorno alle figure di Mario Chessa, Enzo Paba e Marco Piras. Musica di grande raffinatezza, con la consueta scrupolosa cura degli impasti vocali che da sempre costituiscono la nota più rilevante di un gruppo che con il tempo ha dimostrato di superare effimere mode e di imporre coerentemente uno stile immediatamente riconoscibile. Nel nuovo disco non mancano però alcune sorprendenti deviazioni dal seminato più consolidato del gruppo, se solo ci si immerge nei ritmi cadenzati di Pentitevi o nell'andamento puramente country, grazie anche al contributo di Francesco Piu, di Fedale su uno dei brani cantati in sardo. Ma il manifesto più rappresentativo della band lo si ritrova in motivi come Sanghe lo Areste e soprattutto Santu Antine. Quest'ultimo è l'omaggio, su testi di Franco Castia, al nuraghe di Torralba, quello che è definito Saddomo de Surré. I Bertas la concepirono a fine settembre del 2019, dopo un concerto tenuto proprio avendo alle spalle quella straordinaria espressione di ingegneria megalitica in quella magnifica scenografia restituita con un suggestivo bianco e nero anche nel video firmato da Alberto Salvucci.